Ho fame e non problema se mi sfizia la pizza a cena. Serate a tema, ben accette, salame a fette spesse. QHS, se non bastasse sulle casse. Un momento catartico. Il momento catartico della notte sicuramente, no? No. No, ah, no. Perché, come no, scusi? Il momento è buttafuorico. Momento buttafuorico, buttafuorico? Perché? Buttafuorico? Ci sono delle cose che devo buttar fuori e la prima sei tu. Esci per cortesia. Amico, ti sei fatto la barba, ti sei messo il profumo, hai comprato dei fiori. È la prima volta che vieni a puttane, eh? Per favore, io me ne vado. Veramente. Amore, non ne hai mai abbastanza. Sono le 3 e mi dici spingi. Sono le 4 e mi dici spingi, spingi. Sono le 5 e mi dici spingi, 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 non ce la faccio più. 3 ore di altalena sono una gran rottura di coglioni. Amore, io ti dico cicci, tu rispondi muci muci, io ti dico fru fru, tu rispondi smack smack smack, io ti dico mami mami, tu rispondi pio pio pio. Non so chi dei due è il più coglione. Avrei voluto avere il tempo di parlarti. Avrei voluto avere il tempo di conoscerti. Avrei voluto avere il tempo di capirti. Ma cazzo, dopo 2 minuti me l'hai data. Se lei ti dice lasciati andare, ma tu sei appeso al cornicione. Se una mattina arrivi in anticipo al lavoro e pensi che culo, non ho trovato traffico, ma poi ti accorgi che era domenica. Se la prima volta che hai fatto all'amore è stata un'esperienza unica, ma purtroppo è rimasta un'esperienza unica. Se hai un sogno nel cassetto, ma ti hanno sfottuto la scrivania. Allora è forse giunto il momento, catartico naturalmente, di continuarci a seguire. Perché la gente che non ride mai non è seria. E perché noi qui questa sera ce la stiamo mettendo tutta per farvi ridere. Perché il miglior rimedio per la malinconia è appunto ridere.
certa emozione io a stare vicino a te. Buonasera, credo. Grazie. Ti volevo dire che insomma noi lavoriamo insieme oramai da diverso tempo. Beh, però sì. Nonostante tutto la nostra, come dire, amicizia è rimasta a un livello un po', come dire, così superficiale. Ma non è vero, è un'amicizia. No, abbiamo una buona amicizia. Sì, va bene, però volevo dire che insomma, no, se avessimo in una certa qual maniera approfondito di più la nostra, no, non hai capito ancora, eh? Non so cosa per... Diciamo che io e te abbiamo molte cose in comune. Dai, c'è ormai molte cose in comune, zero. Più di 100, più di 1000. Guarda, te lo dimostro. Dai. Se te lo dimostro, però dopo tu mi dai un bacio. Prima dimostramelo. E io te lo dimostro. Dimostramelo. Le cose che abbiamo in comune sono 4850. Le conto da sempre, da quando mi hai detto. Ma dai, anche tu sei degli anni 60. Abbiamo due gambe, due mani, due braccia, due piedi, due orecchie. Un solo cervello. Soltanto lo sguardo non è troppo uguale. Perché il mio è normale, ma il tuo è troppo bello. Quando io dormo, tu dormi. Quando io parlo, tu parli. Quando io rido, tu ridi. Quando io piango, tu piangi. E quando io dormo, tu dormi. E quando io parlo, tu parli. E quando io rido, tu ridi. E quando io piango, tu ridi. Ma allora cos'è? Cosa ti serve ancora? A me è bastata un'ora. Le cose che abbiamo in comune, ricordi, sei tu che per prima l'hai detto. Dicevi, ma guarda, lo stesso locale, lo stesso patate, lo stesso braghetto. E allora ti chiedo, non è sufficiente? Cos'altro ti serve per esserne certa? Con tutte le cose che abbiamo in comune, l'unione fra noi non sarebbe perfetta. Che quando io dormo, io dormo. E quando io parlo, io parlo. E quando io rido, io rido. E quando io piango, io piango. Quando io dormo, io dormo. Quando io parlo, io parlo. E quando io rido, io rido. E quando io piango, io piango. Ma quando io dormo, io dormo. E quando io parlo, io dormo. E quando io rido, e quando io piango. E quando io parlo, e quando io svengo. E quando io parlo. Troppo bello. Dicevamo che Tatiana è qua, la mia grassa, tanto grassa che a Santa si chiede via circonferenza, via il motorino.